Grazie a tutti Nel dare due crucchi Uno pippo e uno greco In testa a Zua Il condannato Che sta bevendo grano Vincente avrà come premio Una palpata di tete dell'avanzino E se va bene Una pompa della Samar In questo caso La gara ci fa ardua e promettente Partiamo Minimo storico caffè Ma l'estate no E' già fatto Io lo vado a scommettere Scommettiamo Sì Non è che mi spaccate in testa Non è che mi spaccate in testa Non è che mi spaccate in testa uno chi ha vinto? prima grazie vince Greco il profilo del mondo è di supermossa però complimenti dategli la mano sarà in pena sostituire tra le persone vado le palle per uno settimane grazie